Ciao ragazzi, quassù nevica da Dio e non mi ricordo l'ultima volta che ho visto nevicare il giorno di Natale No, proprio di aver visto la neve il giorno di Natale È stupendo Tanti, volevo farvi tanti tanti auguroni a tutti Vi aspettiamo quassù Sì Auguri a voi e a tutte le vostre famiglie cari E niente, noi siamo felici di godere questo paesaggio il giorno di Natale È stata una sorpresa Sì, non pensavamo di svegliarci e trovare questa nevicata così intensa E allora adesso ce la godiamo un pochettino Sì, guardate che meraviglia Nevica eh, non scherza qua È veramente stupendo E vi vogliamo bene, vi ringraziamo innanzitutto per supportarci, per scriverci, per tenerci compagnia Vi invitiamo ancora una volta a venirci a trovare, a prendere un caffè, a fare due parole Mi raccomando, ci teniamo tanto Continuate a sognare e provate a realizzare i vostri sogni perché c'è bisogno di gente presa bene in questo mondo E vi mandiamo un grosso bacione e ancora tanti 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 auguri Auguroni, buon Natale, viva la Fiocca, viva la Valle Peseo Ciao Wow Auguri Merry Christmas Grazie mille Grazie mille Grazie mille Grazie mille Grazie mille Grazie a tutti Grazie mille